Ma tu se l'hai ancora la macchina quella bianca, lo so? Quella macchina... No, no, prende, prende. Ho venduto. E il freno è discannato, tagliate il freno proprio. Non è giallo, non è giallo. No, a me è... Ma tu c'è tra l'altro? Si, si. Non è vero, non è vero. E se ne vieni sotto di Bifliston. E poi fai... No, vengono. Mi ha azzurro, scuro. Azzurro, se le motore tuning. Motore tuning. Vedi... Vedi che colore ti ha fatto? Quella mia. Va, vedi che colore hai fatto questo? Quella mia. Lì hai messo gli scorti. Quella mia. Abbarte. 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 Vieni, vieni, faccio la macchina. Vedi che colore hai fatto questo? Vedi quanto non è bello! Vieni faccio vedere la macchina mia a Londra Quella, quella macchina, cioè io, identico Pure tu mi sei ruota più dolce su? No, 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 originale, originale A me è qualcosa? Un applauso Ma se ne ho prego io Non è più, più, più Ma soccatura Battaleone e Girolamo Un applauso al signor Battaleone Il signor Cerrato Giuseppe Il signor Cerrato Giuseppe Guarda Napoli Napoli Forza Juve Ma non c'è nessuno che fa le foto? No No Ciao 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 Ciao